Qua già l'ho vista e quindi vi posso assicurare che è uno spettacolo della natura. Allora io la chiamerei, la inviterei a venire qui per deliziare voi e noi. Monica Pignataro, Madre Natura! Allora io la chiamerei, la chiamerei, la chiamerei, la chiamerei, la chiamerei. Allora io la chiamerei, la chiamerei.